Sono molto felice per questa possibilità di condividere con voi la bella e grande esperienza del sinodo. Io non finirei di parlare del sinodo, perché è stata veramente una grazia immensa questa possibilità di partecipare nel nome dell'istituto alle 2 assemblee sinodali. L'ultima assemblea che si è svolta dal 2 ottobre al 27 ottobre 2024. È stata una grazia immensa perché è stata una possibilità di immersione nel cuore della Chiesa, nel cuore della Chiesa universale, della Chiesa tutta, come si è spesso detto nel sinodo, e allo stesso tempo di entrare nelle particolarità delle chiese particolari, toccando, conoscendo direttamente le differenze culturali, ecclesiali di ogni contesto. E questo è stata un'esperienza particolarmente grande e inedita, che trasforma profondamente la vita. Allarga lo sguardo, allarga anche il cuore e accresce l'amore per la Chiesa. Ho fatto l'esperienza di condivisione di cammini di santità e allo stesso tempo di esperienze di fragilità, di debolezza, di peccato anche, riconosciuti umilmente e presentati a Dio per essere purificati dalla sua misericordia. Questo in me, ma anche penso in tutti i membri del sinodo. È stata un'esperienza molto profonda in cui è cresciuta la speranza. Il Signore sceglie di abitare la povertà, la fragilità, la vulnerabilità e la trasforma per realizzare il suo progetto d'amore. Nelle 2 assemblee sinodali a cui ho partecipato come facilitatrice, posso dire che sono stata un testimone privilegiata della presenza dello Spirito Santo, soprattutto nella condivisione. La condivisione secondo la conversazione nello Spirito, sia nei gruppi di lavoro, sia nelle assemblee generali. Ho potuto sentire veramente la presenza di Dio. Una vera e propria esperienza profonda dell'ascolto della sua voce attraverso la sua parola, ma anche attraverso la voce di ogni persona, di ogni situazione, di profondo rispetto, di apertura all'accoglienza delle differenze culturali, delle differenze sociali e ecclesiali, fonte di arricchimento reciproco. Mi ha colpito la capacità di tante persone, cardinali, vescovi, sacerdoti, laici, laiche, consacrate e consacrati, di lasciarsi toccare profondamente, lasciarsi sfidare e mettere in discussione la loro vita personale, ma anche la modalità di vivere la loro missione pastorale. Questo era un'esperienza molto forte. In questi momenti, nella sincerità dei cuori, si sente lo Spirito all'opera, lo Spirito presente nei cuori. L'esperienza del sinodo è stata una grande esperienza di fratellanza, di fiducia reciproca tra tutti i partecipanti.
Quest'anno è stato molto bello perché all'inizio dell'assemblea, l'incontro dei partecipanti tra di loro è stata come un'esplosione di gioia. Voi capite che i membri del sinodo quest'anno erano quasi tutti gli stessi dell'anno scorso, a parte di 26 partecipanti. L'esperienza vissuta l'anno scorso di incontro, i contatti mantenuti tra le 2 sessioni durante l'anno, la condivisione di buone pratiche, di notizie, ha fatto che l'incontro è stata come una esplosione di gioia. Tutte le persone erano veramente felici di incontrarsi. Una grande esperienza di fraternità. E questo ha facilitato tantissimo dall'inizio la condivisione, la riflessione in profondità, la fiducia reciproca e anche la libertà di espressione, che già l'anno scorso era stata grande. Avevo avuto l'occasione di condividerlo l'anno scorso, però quest'anno è stata ancora più grande perché la conoscenza e la fiducia erano maggiori. I legami che si sono creati durante il sinodo è per me l'esperienza più forte che la Chiesa abbia potuto fare nel suo processo sinodale. Perché è nelle relazioni profonde che si creano e che non si cancelleranno, che si vive l'esperienza della sinodalità. Queste relazioni che si sono creati tra i partecipanti di tutto il mondo presenti in Vaticano l'anno scorso e quest'anno nel mese di ottobre, si sono creati dei legami che rimarranno, che hanno segnato. Per me penso che praticamente il più importante della sinodalità si è giocato là, in questa esperienza, che non è facile esprimere in parole. Tra l'altro è una domanda che si facevano tutti i partecipanti. Come faremo a trasmettere questa esperienza che stiamo vivendo? Come faremo a contagiare, a dare la voglia a tutti i sacerdoti, gli altri vescovi, i laici, consacrati, che non erano presenti a Roma durante l'assemblea? Come faremo per dare voglia di entrare, di continuare questo processo sinodale? E tanti si stavano chiedendo: che cosa dobbiamo cambiare nella nostra vita? Che cosa dobbiamo cambiare nel nostro modo di vivere la nostra pastorale e la nostra missione per contagiare la sinodalità? E questo mi ha fatto dire quanto è l'esperienza dell'incontro che forma e trasforma. È un'esperienza che diventa testimonianza missionaria dell'amore di Dio, che rende l'amore di Dio visibile, credibile e anche contagiosa. Il sinodo ci permette di sperimentare che la Chiesa è veramente una una comunità fraterna, dove tutti hanno un posto. Papa Francesco ha ricordato tante volte: nella Chiesa tutti devono trovare un posto. La porta della Chiesa
è sempre aperta per tutti. E è l'esperienza che abbiamo fatto nell'assemblea sinodale, soprattutto attraverso l'esperienza della conversazione nello spirito, in cui ognuna ha la possibilità di esprimersi, di trovare il suo posto, a uguaglianza con tutti. La mia partecipazione al sinodo ha fatto crescere in me l'amore per la Chiesa, ma già era grande. Ma devo riconoscere che è cresciuto questo amore per la Chiesa, per tutta la Chiesa, nella consapevolezza della mia responsabilità personale, ma anche della responsabilità di tutto l'istituto, della responsabilità della famiglia salesiana, della responsabilità di tutte le comunità educanti, di vivere la sinodalità, di vivere le relazioni nuove, relazioni di vicinanza, relazioni di prossimità che in realtà per noi è molto familiare perché è il sistema preventivo. L'amorevolezza è parte del nostro DNA e lo possiamo condividere, già lo stiamo facendo, ma ancora di più come un seme di sinodalità nella Chiesa. Il coinvolgere anche i giovani che hanno questa sensibilità è un nostro grande dono. Nel vivere e dare un contributo carismatico specifico in questo processo sinodale della Chiesa che continua adesso nella sua fase attuativa. Durante questa assemblea sinodale potrete vedere nel documento finale che il cuore del processo sinodale è nel vivere e creare relazioni nuove. Le relazioni sono il cuore della sinodalità, partendo da Dio che è relazione. Dio è una comunità, la Trinità è relazione. E la sinodalità esprime il modo con cui Dio vive la relazione con l'umanità. E questo elemento è particolarmente importante. Possiamo essere appassionati per crescere nella qualità delle relazioni interpersonali, delle relazioni comunitarie, delle relazioni con le altre vocazioni nella Chiesa, della relazione tra i diversi ministeri, le relazioni tra le diverse generazioni, tra le culture, tra le chiese, tra le chiese particolari e la Chiesa universale. Il sentirci coinvolte responsabilmente, entrando in questa grande rete di relazioni che è generatrice di vita nuova. Vi invito a conoscere e ad approfondire il documento finale del Sinodo. Perché una delle grandi esperienze del Sinodo è stato, in conclusione dell'Assemblea di ottobre 2024, la grande notizia che Papa Francesco, dichiarando che l'Assemblea aveva approvato il documento finale,
ha continuato dicendo: "Anch'io lo approvo." E lo comunico alle chiese particolari perché lo vivano, perché lo mettano in pratica. Diventa magistero ordinario del successore di Pietro. Questo è una decisione molto forte di Papa Francesco. Lui stesso ha assunto tutto il processo sinodale che è stato vissuto in questi 3 anni. Lui è diventato sinodalità e dà dunque tutta la forza al discernimento che è stato fatto non solo in questa assemblea, ma in questi 3 anni. Vi auguro di entrare nel documento non solo leggendolo, perché va approfondito, ma entrate nel documento entrando in dialogo con tutte le persone, con i popoli che sono lì contenuti, di cui il documento è la voce, che è molto più grande che le parole che sono espresse. Vi auguro di vivere un dialogo fecondo e di lasciarvi toccare, appassionare, cambiare, perché il filo rosso del documento, ho detto che il cuore sono le relazioni, ma il filo rosso è la conversione. Lo Spirito Santo ha portato la Chiesa, tutta la Chiesa, a mettersi decisamente in cammino di conversione, a partire dall'esperienza dell'amore, a partire dall'esperienza delle relazioni con Dio e tra le persone umane. Lasciarsi convertire per diventare più capaci di amare, più trasparenti, più felici, più allegri. Porto nel cuore una grandissima speranza, perché sto sperimentando che un seme di vita nuova sta germogliando nella Chiesa e sono certa che porterà molto frutto. Lo Spirito Santo è all'opera e Lui continuerà ad essere creativo. Non sappiamo dove ci porta, però ci porta a un rinnovamento guidato dall'amore. L'amore è sempre fecondo. Grazie.